Ottima prova di nuova fitta che a domicilio ospita la seconda della classe Torconca. Gli uomini di Giorgi sognano passando in vantaggio, si fanno raggiungere nell'arco della ripresa, ma escono a testa alta tra gli applausi del pubblico amico, facendo anche un favore ai cugini di Pietracuta che al 92esimo sbancano in campo della 2M, mentre per i Torconca continua l'inseguimento alla capolista nonostante due punti di distacco guadagnati, ma dietro in gambettola non ne approfitta. Sotto gli occhi del direttore di gara Tommaso Balzano della sezione di Rimini vediamo le azioni salienti di questo match. All'11esimo Manni si della porta di Andreani, ma alza la mira. Al 31esimo, dopo tre angoli consecutivi, Casoli arriva al tiro con Andreani che è costretto questa volta a rifugiarsi in corner. Sul fine di tempo esce il nuova fete, al 41esimo Pavani calcia in bocca Barbanti, al 44esimo, tre minuti più tardi, la gara si sblocca, Boschetti apre per Baldinini, l'ex Sant'Arcangelo fornisce un assist al centro dell'area di rigore dove Radici stoppa la sfera e batte l'estremo ospite, 1-0 per il nuova fete. I gialloblu potrebbero raddoppiare nel recupero, ma clamorosamente sprecano la chance. Squadre all'intervallo sono 1-0 per i gialloblu. Nella ripresa Boschetti serve velocità Radici che dinanzi a Barbanti manca in fatto di freddezza. Il nuova fete continua a creare, questa volta lo stesso Boschetti a provare la vede gol, ma viene fuori una conclusione da dimenticare. Il Torconca replica con una girata di Pasolini smanacciata da Andreani, ma il preludio al gol ospite. Dalla bandierina infatti è Passini a trovare il colpo di testa vincente, ristabilendo la parità in campo. Il nuova fete ci prova ancora con Friat, ma alza la sfera. Infine per il giallo-blu ci prova anche il neo entrato Sartini, che conclude sull'esterno della rete. L'ultima azione del match è per via da calcio piazzato a cura di Pasolini, ma l'attaccante oggi non è in giornata. Si conclude qui una sfida dove il risultato di parità premia ambedue le squadre, con il Torconca costretto a sperare in un passo falso del Pietracuta.